A Genova il mare non si vedeva, ma si sentiva nel respiro, nel sale sulla pelle, nei sogni di un bambino. Salii su quella nave come un topo di stiva, ma giurai che un giorno ne avrei comandata una e avrei toccato il confine del mondo. Tutti ridevano. L'oceano è infinito, non c'è via di ritorno. Ma io lo sapevo. La terra è rotonda e navigabile. Per 7 anni fui un mendicante di sogni, finché la regina non vendette i suoi gioielli per finanziare la mia follia. 90 uomini, 3 navi, un silenzio più pesante del piombo. Nessuno credeva, tranne me. Gli uomini volevano tornare. Io guardavo le stelle e sapevo, la terra è vicina. Credetti di aver toccato le Indie. Chiamai quegli uomini indiani. Mai seppi di aver mentito alla storia. Offrii vetri colorati. Loro offrirono oro. Non sapevano che quel metallo li avrebbe uccisi. Lasciai uomini a custodire il sogno. Tornai l'anno dopo e trovai solo cenere, ossa e silenzio. Mi chiamavano ammiraglio del mare e oceano. Nessuno chiese a quale prezzo. Per pagare il viaggio servivano schiavi. Così li catturammo, come si catturano i pesci. Chi non portava l'oro perdeva le mani, era legge. Io la firmavo. Si ribellarono. Noi rispondemmo col fuoco. La pace si compra col terrore. I miei uomini mi odiavano. I miei fratelli mi tradivano. E il re non rispondeva alle mie lettere. Mi trascinarono in catene fino a Cadice. Il re mi aveva tradito. O forse avevo tradito me stesso. Mi accusarono di crudeltà, avidità, follia. Non dissi nulla. La verità non serviva più. L'ultima volta che vidi il nuovo mondo era in mezzo a un uragano. Dio mi provava. Cercavo lo stretto per le Indie. Trovai solo paludi, febbre e la fine del mio sogno. Tornai come un fantasma. Il re mi aveva dimenticato. Il mondo mi aveva cancellato. La sifilide mi divorava le ossa. I miei figli mi guardavano con pietà. Il mondo mi aveva dimenticato. Ho aperto un mondo e ne ho distrutto un altro. Chi mi giudicherà? Dio o la storia? Ho scritto: con 50 uomini li assoggetteremo tutti. Era vero, ma non sapevo che il prezzo sarebbe stato la mia anima. Signore, se il mio sangue può lavare il male che ho fatto, versalo. Il mio corpo riposa qui, ma la mia anima vaga ancora tra le onde e le grida che non volli sentire.